Assaporare il sogno Nel momento del risveglio osservo il mio fresco abbaglio come dentro a una bolla colorata ma so che certamente svanirà dal nuovo presente soffocata Ecco d'altro giorno germoglio che a sera nuovamente finirà finché avvertirò il bisogno di dare esistenza al passato oppur di assaporare il sogno